ragazzi, cominciamo a preparare il computer, quindi apriamo il case, munitevi di cacciavite calamitato in modo che riuscirete a eseguire tutte le operazioni in maniera veloce. Per comodità avevamo già installato l'alimentatore. Abbiamo tolto il pannellino per avere un po' più di spazio per operare. Mettiamo fuori tutto questo provvido di fili che poi attaccheremo in un secondo momento. Prendiamo la scheda madre. Innanzitutto apriamo la bustina che contiene la griglia da collegare sul pannello posteriore, operazione che va effettuata prima di montare la scheda madre. Vedete, davanti all'alimentatore è presente il modulo per il lettore CD. Quando questo case monta i lettori CD slim dei portatili. Abbiamo preso un lettore DVD di tipo economico su Amazon, lo abbiamo aperto e lo abbiamo montato all'interno del case con il dovuto adattatore. Ora attacchiamo la piastrina posteriore con una leggera pressione quando entra in incastro. Con la confezione. Dove monteremo il processore. Il case è aperto, la socket è aperta, adesso montiamo il processore. Processore abbiamo scelto un i5 4460 che monta anche una Intel HD 4006 che dovrebbe essere già compatibile con il sistema Mac che andiamo a installare in un secondo momento. Adesso apriamo la confezione del processore e andiamo a montare sulla piastra. Ovviamente seguite i versetti. Non forzate troppo l'ingresso del processore per non rompere le lentine. Una volta entrato chiudiamo la socket e blocchiamola. Con questo gancetto. Ok, abbiamo messo il dissivatore sopra il processore. Adesso colleghiamo la CPU fan nell'apposito alloggio e andiamo a installare anche i banchi di RAM. Ricordo che sulla seconda parte del video ci sarà l'installazione del sistema operativo El Capitan, quindi in questa configurazione di memoria economica. Prendiamo la scheda e montiamola all'interno del case. Quando fate in modo da combaciare i fori in entrata sugli stanziali e i fori in uscita sulla piastrina posteriore. E avvitiamo fermando la scheda.
la video la R7 265 che a quanto abbiamo letto viene riconosciuto come serie 7 sul sistema NIC, quindi vediamo con un unboxing veloce, un po' di manualistica e subito una bella evidenza alla scheda. Vedete questa confezione, una dual fan, e andiamo a installare sulla porta PCI. Una volta entrata, assicuratevi poi di bloccarla con dei grelli che abbiamo spiegato prima attorno al case. Adesso colleghiamo gli attacchi SATA. Per la nostra configurazione abbiamo scelto un Crucial MX100, quindi un SSD dalle buone prestazioni, e per un avvio e una chiusura delle applicazioni istantanee. Allora andiamo a collegare le USB frontali. E poi manca l'HD audio. Adesso attacchiamo l'alimentazione alla scheda video, che in questo caso porta all'attacco frontale. Adesso andiamo a installare anche il pannellino del case che monta i dischi. Abbiamo montato SSD e disco normale di archivio. Preghiamo anche l'attacco di corrente all'alimentatore e dividiamo il tutto. Andiamo ad avvitare la piastra. Dicevo, andiamo a richiudere il nostro case. Il nostro Hackintosh è ormai pronto. Manca solo il collegamento alla televisione e nel secondo video vi faremo vedere come si effettua l'installazione Hackintosh e come si prepara la chiavetta per l'installazione con Clover. Un saluto a tutti da MrTechnology.org.